Oggi abbiamo in studio con noi una persona molto speciale che è autrice di 6 libri. Buongiorno a tutti! Ecco Grazie per qua. essere con noi per questa chiacchierata con Giuseppe. Grazie a te per aver accettato l'invito. Oh, figurati, sono Eh, felicissima, Giuseppe. eh, Vabbè, Adele, per chi non la conosce, è una delle ideatrici di Nuova Pedagogia, e è qui per presentare un libro che si chiama Manuale di Nuova Pedagogia, ma lei è autrice di 6 libri, e quindi ce ne parlerà come meglio Autrice crede. Mm. è una parola grossa, perché quando lavoro in un gruppo, diciamo che io sono autrice di 2 di questi libri proprio, diciamo da sola, perché poi da quando esiste la rete di Scuolagire, che è questo percorso di decondizionamento per genitori ed educatori che facciamo alla Libera Università, e i libri abbiamo cominciato a scriverli insieme, per cui diciamo che è sempre un lavoro di gruppo, magari io faccio la supervisione, però sempre di meno saranno libri miei e sempre di più delle persone che aderiscono alla nostra rete di decondizionati, perché questo è il lavoro che noi facciamo. Sì, è proprio bello averti qui perché poi la pedagogia è anche il mio campo di interesse, quindi poi dialogare su certi argomenti, insomma, ha un significato speciale. E vabbè, vuoi presentarci un Io la po' prima come... cosa che voglio dire, eh, voglio ringraziare Nicola Bizzi che ti ha pubblicato Guerre spaziali su Pianeta Scuola perché ecco, il mio primo libro, Pedagogia, un'arte in divenire, da cui poi è partito tutto diciamo, il movimento sulla nuova pedagogia, per quanto riguarda il nostro progetto, appunto compie 10 anni quest'anno, è uscito nel luglio del 2014. E, e in tutto questo tempo ho letto altri libri, no, di nuova pedagogia, però tutti libri, diciamo, no, settari, settoriali. Cioè, non so, chi parla del metodo Montessori, chi parla del metodo steineriano, cioè libri che parlano in senso lato di tutta la nuova pedagogia, ce ne sono, credo, non tanti. E infatti è per quello che volevo parlarti di questa cosa, che alla fine il tuo libro, che non a caso è nato, è uscito 10 anni dopo il mio, io l'ho vissuto un po' come una continuazione, perché tu hai sviluppato dei temi nel tuo libro che io avevo appena accennato, perché io ero all'inizio del mio percorso di scoperta della nuova pedagogia e della rivoluzione che mette in atto semplicemente cambiando la struttura mentale di chi si fa decondizionare, perché poi nasciamo tutti condizionati, lo ero anch'io, no? Quando ci sembra normale che dobbiamo mandare per forza i bambini a scuola, che la scuola deve essere fatta in un certo modo, cioè tutte cose che comunque ci vengono instillate dentro insieme al latte nel biberon, cioè tutti attorno a noi lo fanno e noi Pronto? pensiamo che sia normale, no? Invece, ecco, Ho di libri che bloccato. fanno il punto della situazione come il tuo, ne ho trovati molto pochi. E per quello che sono rimasta colpita dal tuo libro, perché io lo vivo un po' come una continuazione, uno sviluppo del mio. Pensa un po'. Ecco perché capisco che tu sei contento che ci siamo incontrati, perché lo sono anch'io, perché poi questo è un campo, quello della nuova pedagogia, dove appunto noi ci sentiamo un po' pionieri, perché uscire dal sistema, dal condizionamento che ci fa il sistema, è molto faticoso, è molto difficile e tante persone preferiscono rimanere nel sistema, il che va bene pure se ci stai con una mente decondizionata, perché ci stai, però gli dici sì, però questo è il mio limite, oltre questo non devi superare, non devi andare, perché io ho un libero arbitrio che non può essere violentato. E per una legge cosmica proprio, non è che perché c'è una legge scritta su questa cosa, c'è un diritto naturale che è molto più
forte, molto più importante del diritto positivo, cioè della legge fatta dagli uomini, perché il diritto naturale nasce dalle leggi universali, dalle leggi cosmiche, ecco. Quindi il libero arbitrio è qualcosa di inviolabile. In questi ultimi anni ne abbiamo fatto un'esperienza diretta e quindi ripeto, trovare persone che abbiano il coraggio, perché per me tu hai avuto un sacco di coraggio, un bel fegato a scrivere quel libro. Infatti la prima cosa che ti ho detto è: ma come hanno reagito le persone attorno a te al tuo libro? Mentre il mio, ripeto, è più pedagogia è un'arte in divenire, più una fotografia dell'Italia che cambia, perché in quel libro io non do la mia opinione. In quel libro io porto una situazione, documento come la scuola italiana sta cambiando in questi anni. E 10 anni fa le scuole parentali si contavano su due mani, insomma, non erano tante. Oggi c'è un'esplosione, anche piuttosto, come posso dirti, azzardata dal mio punto di vista, perché non ti svegli la mattina e apri una scuola parentale. Perché qual è il rischio? Cioè, lo puoi fare, perché la legge lo permette. Ci sono ben 3 articoli della Costituzione che ci permettono di aprire scuole parentali o di fare homeschooling. Il problema è un altro, è che se tu lo fai, perché ti alzi una mattina e lo fai, rischi di tramandare o di portare a casa tua il sistema. Perché? Perché porti ai tuoi bambini, nella tua scuola o a casa, semplicemente l'unica educazione che conosci, quella con la quale sei cresciuto tu. Quindi c'è questo paradosso, no? Da un lato tu vuoi uscire dal sistema, togli i figli da scuola, però non sai cosa fare. Allora fai l'orario a tuo figlio, gli dici dalle 8 alle 9 studiamo italiano, dalle 9 alle 10 studiamo matematica, perché questo accade quando tu non sei decondizionato, capito? Quindi il E poi primo solitamente si seguono i programmi che dà stesso il ministero, insomma, quindi esattamente, ma il programma al programma del ministero puoi dedicare 2 ore al giorno, è pure tanto, eh. Infatti i bambini che fanno le scuole parentali sono molto più avanti, cioè gli insegnanti che fanno gli esami a fine anno ai bambini delle scuole parentali e sono più avanti del programma del ministero, capito? Perché il programma del ministero è talmente povero, talmente circoscritto, che in 2 ore al giorno la bella è finito, capisci? Quindi è per questo che ti dico, i bambini hanno bisogno di persone, di adulti che sanno quello che fanno, che sono consapevoli del loro ruolo, che sanno cosa significa una scuola parentale o un homeschooling. E purtroppo l'adulto è, diciamocelo, noi adulti siamo poco umili. Per esempio una cosa che mi è capitata, e te la dico perché è una cosa che è importante da sapere, soprattutto per chi ci ascolta. Durante l'emergenza sanitaria, molti insegnanti mi hanno scritto, mi hanno telefonato, chiedendomi perché non volevano sottoporsi giustamente a questa costrizione illegale che veniva fatta, volevano venire a insegnare nelle nostre scuole di nuova pedagogia. Al che io dicevo loro: sì, va bene, ma che tipo di preparazione avete? Siamo laureate al MIUR. Ecco, allora dovete sapere che il fatto di essere laureate al MIUR per noi è un problema, perché vi dobbiamo decondizionare 2 volte. Cioè è più difficile il lavoro se sei pure laureato al MIUR, perché il MIUR ti ha messo nella testa un sacco di roba che a noi non serve. E abbiamo delle insegnanti che hanno fatto il percorso di scuola Agire, si sono decondizionate e fanno progetti sia dentro che fuori le scuole, perché poi è una modalità, la nuova pedagogia è un cambiamento di prospettiva che riguarda la tua vita personale, capisci? E quindi ce l'abbiamo le insegnanti che umilmente hanno fatto il percorso che dura circa un anno, no? Un anno di lezioni online, poi abbiamo anche dei laboratori dal vivo, però il grosso è la formazione online. Ma tanti hanno detto: no, io sono già formata, sì, formata o deformata, cioè effettivamente ti hanno ben confezionato e tu pensi di non avere più niente da imparare, e invece non è così, perché noi impariamo finché campiamo.
Quindi ci vuole anche l'umiltà per fare nuova pedagogia. Ci vuole anche il dire ok, ho imparato tante cose che però in queste scuole non serve. Ecco, questo diciamo è un po' quello che è successo in questi anni e quando abbiamo creato poi, sono 10 anni che facciamo questo percorso, si è creato un bel gruppone di attivisti che in tutta Italia persegue vari tipi di progetti, perché non è che fai nuova pedagogia e poi fai per forza la scuola, no. Cioè, per esempio, l'esempio che io porto più è quello di Elisabetta di Viterbo che fa ippoterapia con i bambini, cioè non ha aperto mica una scuola. Lei impara ai bambini ad andare a cavallo, insegna ad andare a cavallo e quindi lo fa adesso che conosce la nuova pedagogia in un'altra maniera. Questo per dirti come la declinazione della nuova pedagogia è enorme perché è la vita, è una cosa che riguarda il nostro modo di vivere e quindi l'applicazione è varissima. Quindi con queste persone con le quali, con i nostri attivisti, abbiamo creato diciamo un piccolo gruppo di creativi, neanche tanto piccolo, dico 40 persone, che hanno deciso, perché l'altra domanda è, ok, tu ci dici Adele che non vanno studiati, non vanno letti i libri della scuola, perché comunque veicolano i messaggi del sistema, no? L'agenda 2030, tutte queste robe. Ok, cosa dobbiamo leggere? Cosa ci consigli di leggere? E effettivamente, per quello che ti dico, non è normale trovare libri come i tuoi. Effettivamente, guardandosi attorno, non c'è tanta roba. E allora abbiamo deciso di scriverli noi. Per cui questa nuova pedagogia viene declinata in tante cose che ci ha fatto fare dei progetti editoriali, che ne so, riguardo al teatro, che è un grandissimo strumento di nuova pedagogia, quello che noi chiamiamo teatro evolutivo, oppure abbiamo scritto un libro di fiabe. Perché le fiabe? Perché chiaramente diciamo noi pensiamo alle fiabe, quindi pensiamo ai bambini, sì, ma chi le legge queste fiabe? I genitori. Perché il nostro obiettivo sono sempre gli adulti, in quanto se aiutiamo grazie a questo piccolo risveglio che è in atto, perché se tu non vuoi mandare tuo figlio alla scuola pubblica vuol dire che qualcosa hai capito, anche se dici non so bene cos'è non ho capito bene, però sento che è meglio che lo tolgo dalla scuola pubblica, ok? Cioè non sai il motivo del tuo disagio, quindi un piccolo risveglio ce l'hai, allora noi tramite le fiabe ti raccontiamo la nuova pedagogia, mentre la legge ai tuoi bambini, che di solito di queste fiabe hanno bisogno relativamente, perché i bambini di oggi sono già svegli. Tutte queste pseudomalattie, disturbo dell'apprendimento, disturbo dell'iperattività, che si sono inventati, e te lo dico come psicologa, in realtà non esistono. La realtà è che i bambini a scuola si annoiano e gli adulti non hanno gli strumenti per avere a che fare con menti così grandi, capito? Eccetera, eccetera, eccetera. Quindi, insomma, chiaramente dopo il percorso gli attivisti del gruppo si aiutano, si sostengono l'un l'altro, quindi a già avere una rete di persone dove puoi dire le cose che pensi, dove nessuno ti giudica, va bene? Dove puoi avere un aiuto anche morale su un progetto, su una cosa, oltre che materiale. E già è un altro vivere, perché oggi come oggi, dal mio punto di vista, si può solo vivere in gruppo. I singoli sono destinati a essere schiacciati proprio perché il sistema ha questa funzione di caterpillar che quando trova qualcosa davanti semplicemente lo schiaccia. Schiacciare un gruppo diventa un pochino più complicato. Ecco, questo diciamo è in sintesi il lavoro che stiamo facendo. Ma anche per la circolazione delle informazioni, perché poi in questi anni lavorare in gruppo ha significato questo, cioè tu mi passi un'informazione, io arrivo prima su una cosa e viceversa, no? Io volevo dire una cosa sull'homeschooling perché poi è un'esperienza che ho fatto e ne ho parlato anche nel libro, non citando però l'ente, insomma. Cioè, mio figlio ha fatto l'homeschooling nell'anno più difficile particolare, era in prima media, e infatti è emersa dal mio libro anche una piccola critica ad alcune homeschooling perché poi partono da quei percorsi che hai detto tu, cioè sono degli insegnanti che magari in un periodo di difficoltà o perché non vengono chiamati dalle supplenze eccetera finiscono a lavorare in queste cooperative, in questi enti che
si sono sostituite poi, no, alle vere homeschooling. E vabbè, l'ha fatto online perché comunque su Napoli non c'era granché, eccetera. E a un certo punto dell'anno gli hanno proposto un tema sul riscaldamento globale, sull'agenda 2030, sull'importanza del 2030 in un homeschooling. E a un certo punto ci siamo rifiutati io e mia moglie di portare avanti questo discorso, e mio figlio è andato, cioè si è presentato il giorno dopo senza aver portato poi avanti questo compito. In un contesto in cui non c'erano i voti, l'insegnante gli ha messo un 3, cioè, per raccontare poi la storia. Quindi mi è venuto poi da ridere. Mio figlio ci è rimasto un po' male, però ho detto guarda, ma tu non devi andare dietro a queste cose, perché poi sono cose, sono giudizi di altri. Tu devi pensare quanto vali tu, non quanto un'altra persona pensa che tu abbia valore, insomma. Quindi volevo raccontare questa cosa perché era collegata alla tua. E poi voglio Ma dire che dici su, no, vai. volevo dirti questo. Che allora, sai qual è pure il Eh, problema? Per quello che ti dico, c'è anche un pericolo in questo ambiente, perché non essendoci certificazioni, chiunque la mattina si alza e apre una scuola parentale, no? Cioè, io ho avuto una signora che mi ha scritto e mi ha detto: Ma io ho portato mia figlia in una scuola montessoriana e la maestra gli ha strappato il disegno, capisci? mm, E perché? Perché succede questo? Perché se io domani prendo un pezzo di cartone, scrivo sopra scuola montessoriana, la metto davanti a casa mia, io ho aperto la scuola, ma di montessoriano non c'ho niente, capisci? sì. Per quello che dico ai genitori, ed è questo fa parte del percorso di decondizionamento, noi spieghiamo anche come visitare le scuole e capire se sono veramente montessoriano, ce l'hanno solo scritto sul portone, capisci? Sì. Perché questa signora dopo l'ha tolta la figlia dalla scuola, perché non esiste che tu strappi un disegno davanti a un bambino. Questa è una violenza, un trauma. E allora di che hai di montessoriano? Solo il nome, capito? Io nei miei libri in generale ho espresso un concetto che è quello dell'aiuola sociale, no? Oggi ci troviamo in una dimensione in cui l'istituzione, quella lì che ci hanno fatto credere reale fino adesso, è l'aiuola sociale, invece gli enti come sono tu, come il tuo, escono al di fuori dell'aiuola sociale e rappresentano un qualcosa di più grande, no? Ed è un paradosso perché tutti immaginano la scuola come qualcosa di grande, invece la nuova pedagogia come qualcosa di piccolo, invece poi in una dimensione altra è il contrario, cioè tu stai costruendo qualcosa di grande e loro stanno perseguendo qualcosa di micro, di veramente piccolo. Io personalmente sono sempre stato, mi sono sempre, anche i miei colleghi mi hanno sempre detto tu sei un diseducatore, no? Perché Complimento. quindi me la sono ritrovata sempre questa cosa. Le regole mi hanno sempre dato fastidio sia come studente ma anche come educatore. E ho sempre cercato di capire poi il bambino nelle regole o l'adolescente perché non riusciva a stare nelle regole. Invece l'educatore classico, no, che poi dico che è colui che utilizza la pedagogia di strada, è quello che fa pedagogia attraverso le regole, cioè tu rispetti le regole, sei un bambino educato, tu non rispetti le regole, sei un bambino maleducato. E bisogna lavorare anche su questo, ma dando anche poi dei modelli di scienziati sociali che veramente ce l'hanno raccontate, no? Le teorie funzionali poi per la crescita del bambino. Allora, guarda, due cose. La prima è la Libera Università di Nuova Pedagogia, dopo anni di studio su come fondarla, perché io prima avevo l'associazione, poi ho avuto la cooperativa, tutta roba che ho chiuso. Adesso è un trust internazionale con sede in Svizzera. Cioè abbiamo voluto avere una sede internazionale, proprio perché vogliamo un po' anche qui uscire dalla forma mentis Repubblica Italiana, perché quello è. Quindi questa cosa ci dà l'opportunità di pensare in grande, di non sentirci, noi non apparteniamo a, ci sentiamo parte del mondo,
probabilmente dell'universo, non neanche, quindi la nostra azione non è un'azione a livello solo nazionale. E per quanto riguarda invece l'educazione o le regole, nelle scuole libertarie, che sono le scuole che seguono meno le regole di tutte le altre, ogni settimana si riuniscono i bambini con gli insegnanti e i genitori ogni settimana, una volta a settimana, e fanno le regole. Cioè si autogestiscono e quelle regole, se vengono trasgredite, quindi delle regole create dai bambini stessi, perché il voto è uno, cioè ogni bambino ha un voto e gli adulti quasi sempre sono in minoranza, va bene? Quelle regole, se vengono trasgredite, ci sono pure le punizioni, sempre stabilite dai bambini. Quindi non è che noi possiamo vivere in un mondo avulso dalle regole, perché se vogliamo, anche se noi diciamo siamo anarchici, ma anche gli anarchici hanno una regola, una legge, è la legge naturale, che prevede che tu non devi rubare, non devi uccidere, cioè ci sono le regole per vivere sul pianeta, ma una cosa è seguire le regole più alte dell'essere umano, e una cosa è seguire quelle lì che ti vengono dai ministeri, fatti da entità che secondo me non conoscono né la scuola né la psiche umana. C'è gente messa là per fare tutt'altro che fare scuola. Quindi alla fine una cosa che voglio dire, mia figlia è cresciuta secondo le regole della nuova pedagogia ed è andata alla scuola pubblica. Perché io, essendo una madre single, non avevo la possibilità di tenerla a casa perché dovevo lavorare. Eppure tutti quanti, tutte le scuole che lei ha frequentato, che cosa mi dicevano? Che mia figlia era super educata. Perché l'essere umano, se viene messo in una condizione di responsabilità, cioè si autoeduca, capisce la differenza fra il bene e il male, ma secondo te il bambino non sa la differenza fra il bene e il male senza che tu gliela dica? Cioè già nell'essere umano è insito il concetto del bene e male. Per cui dopo, io mi ricordo benissimo quando lei faceva delle cose che faceva degli errori, io le dicevo, vabbè Anna, dai, hai fatto questa stupidaggine, come vuoi ricambiare? E allora lei mi diceva, mamma, allora questa settimana non uso il PC, cioè da sola si metteva in punizione, fra virgolette. E capisci che questa è tutta un'altra cosa rispetto a, cioè lei prendeva atto che aveva fatto qualcosa di sbagliato e da sola diceva, vabbè, faccio penitenza, faccio questa cosa per compensare energeticamente lo sbaglio o comunque la mancanza che ho fatto. Questo. Poi mi dicono, mia figlia è super educata, si è educata da sola. Non si è educata da sola, la crescita è sistemica, quindi lei è stata sistemica a te, cioè quello che sei tu è diventata lei in effetti, quindi... È così, è cosa fondamentale. Noi siamo un modello. Eccoci. Mi vedi di nuovo? Sì, no, ci siamo. Ogni tanto va via la linea. Sì. Allora, dicevo, noi adulti, perché noi vogliamo decondizionare gli adulti? Perché i bambini usano fino a una certa età gli adulti come modello. Cioè, perché la mafia tramanda di padre in figlio, tranne alcune eccezioni, un potere, un modello di vita? Perché i figli guardano i genitori. Quindi sei tu che devi fare un cambiamento se vuoi vedere un cambiamento nel mondo. Se no, sta cosa si tramanderà all'infinito. Cioè noi tutti diciamo, ah, vogliamo cambiare il mondo, vogliamo fare questo, vogliamo fare quello. Comincialo a farlo nella tua vita. Cambiandolo nella tua vita, i tuoi figli seguiranno il tuo esempio e così hai cambiato un pezzetto di mondo, il tuo. Questo è quello che c'è da fare. Questa è la vera rivoluzione, dal mio punto di vista. Ma infatti ai primi giorni dell'università mi dissero che gli
le scienze sociali erano un riordino in una biblioteca dei luoghi comuni, no? E su questo caso il luogo comune è che la mela non cade mai lontano dall'albero, insomma, no? E io però sulle regole voglio dire una cosa, cioè le regole sì valgono per i bambini, ma il problema che io vedo grande relativamente alle regole è la dimensione degli educatori, perché spesso rendono centrale la regola e non il bambino, e quindi là c'è l'errore, cioè rimane sempre centrale il bambino e la crescita del bambino, e la regola diventa un parametro di misurazione di ciò che sta accadendo attorno al bambino. Cioè questo per me non è che non sono importanti o sono talmente diseducatore da non ritenerle importanti, ritengo non centrali, ma ritengo centrale il bambino, ciò che sente, ciò che ha bisogno e ciò che sta pensando, insomma. Questo. Ci sei? Io ci sono, io ti ascolto. Stai ascoltando me? Io sto ascoltando te. No, e quindi, tornando pure alla mia esperienza, cioè, ho avuto la fortuna di conoscere Giorgio Nardone, che è uno psicologo genovese che Lo conosco anch'io. mi ha mostrato l'importanza della psicologia del paradosso, e quindi poi come educatore ho iniziato a fare interventi paradossali, perché a volte sono più funzionali invece degli interventi. Però vabbè, poi ci sono tante tecniche di approccio come l'intervento simmetrico, asimmetrico, reciproco, eccetera, che vabbè, non stiamo qui a raccontare in questa No, sede. io però ti ringrazio che parli di questa cosa, perché voglio anche dire che lo strumento che noi usiamo a scuola Agire, perché anche noi usiamo delle tecniche psicologiche, è la psicosintesi. La psicosintesi di Roberto Assaggioli, che è stato il primo psichiatra italiano che ha introdotto in Italia Freud, per poi ha fatto la tesi di laurea 1910, ha fatto la tesi di laurea su Freud, poi però si è distaccato dalla psicanalisi dicendo: Freud, cioè se voi volete indagare l'inconscio, studiate Freud, perché lui è il maestro dell'inconscio, cioè è stato il primo a capire che le pulsioni profonde dell'individuo dominano la sua vita quotidiana, ok? Io però non mi voglio occupare della parte, diciamo, della cantina dell'essere umano. Io mi voglio occupare della terrazza, cioè di tutto quello che si trova in alto, la parte più bella, più solare dell'essere umano, cioè la sua parte sana, spirituale, dove ci sono i valori della giustizia, della bellezza, della libertà. E allora, una volta che io ho incontrato la psicosintesi, è stata talmente efficace nella mia vita, perché ovviamente l'ho incontrata in un momento molto difficile della mia vita, no? Che è stata quando il padre di mia figlia mi ha lasciato e la mia bambina aveva 1 anno, e quindi ero rimasta senza lavoro, quindi un momento veramente difficile, duro. Però questo incontro ha talmente portato ha messo insieme tutti i pezzi del mio puzzle, che mi hanno dato proprio una sensazione di immortalità, cioè di poter fare qualsiasi cosa, perché ho capito come rendere concreti i progetti tramite gli atti di volontà, perché proprio il libro di Assaggioli si chiama L'atto di volontà, e quindi che qualsiasi cosa che io avrei voluto realizzare l'avrei realizzata, e così è stato. Una volta che io ho imparato a usare questo strumento, mi è sembrato giusto insegnarlo ad altre persone che potevano aver bisogno, perché tutti siamo bravi a dire vorrei, farei, direi, però non fanno niente, cioè non concretizzano. Io invece, diciamo, col mio percorso di decondizionamento aiuto le persone a concretizzare i loro talenti, le loro aspirazioni, e tu capisci che una persona realizzata è felice, che è l'unico scopo per il quale siamo venuti su questa dimensione, essere felici. Quindi il nostro strumento, i nostri metodi si basano sulla felicità. Se tu non sei felice, fermati e chiediti: perché non sono felice? A quel punto devi fare un cambiamento, perché quando hai realizzato che cosa ti rende infelice è inutile perseguire la stessa strada, no? Perché sbagliare è umano, ma perseverare è diabolico. Quindi quando capisci che cosa ti rende infelice devi avere la forza di fare un atto di volontà e di fare un cambiamento. A quel punto
vivere su questo pianeta ha un senso, se no non ce l'ha. È vero, è vero. Io anche prima del 2020, che poi è stata una fase importante per tutti noi, no? Chi più e chi meno, è stata una fase di risveglio. Anche prima del 2020 certe cose, insomma, le vivevo in maniera diversa. Facevo un grande lavoro interiore. Io ho avuto un grande supervisore che si chiama Guelfo Margherita, e napoletano, non so se l'hai mai sentito, che era un No? sistemico relazionale, Ok. è un sistemico relazionale, e che quando avevamo un problema con i ragazzi ci ha sempre fatto capire: guarda, il problema non è esternamente, ma è dentro di te, cioè risolvi il problema dentro di te, e ha risolto il campo pedagogico. E all'inizio, quando lui diceva queste cose, io ridacchiavo, dicevo: ma che sta dicendo, no, costui? E invece poi, sperimentando, perché poi il mio percorso è stato empirico: da un lato studiavo all'università, da un lato lavoravo insomma con questi ragazzi in difficoltà, applicavo ciò che studiavo, applicavo ciò che comunque facevo in supervisione con lui e ciò che vivevo con questi ragazzi, e mi sono reso conto che poi veramente era così, cioè io più risolvevo dinamiche a livello interiore, e più poi era semplice dialogare con i ragazzi, stare con i ragazzi. Io per esempio, peraltro nel libro ho parlato dei ragazzi difficili, che paradossalmente sono quelli che ci rendono buoni educatori, no? Invece ci sono Vero. i ragazzi facili, sono quelli che, facili tra virgolette, sono quelli che ci rendono cattivi educatori, perché col ragazzo facile tu non ti poni la domanda da fare, a volte cacci il peggio di te, dice: senti, ma devi fare questa cosa qua, basta, eccetera, no? E non ti misuri, come diciamo a Napoli, non ti misuri la palla, no? Mentre col ragazzo difficile dice: vabbè, ma io mo se gli dico questa cosa in questo modo, lui magari si arrabbia, mi inizia a rompere le cose in casa, eccetera. E quindi, È secondo Don me, poi... Milani che dice una frase che sostiene quello che stai dicendo, e cioè: ma se noi non aiutiamo i ragazzi difficili, a che serve la scuola? È come avere un ospedale in cui curiamo i sani e buttiamo fuori i malati. Capito? È Bellissimo. così. Cioè noi serviamo ai ragazzi, soprattutto ai ragazzi difficili, cioè i ragazzi difficili, fra virgolette, sono quelli che non si sono adattati a questa società malata. I cosiddetti disadattati hanno un perché, perché noi tentiamo di adattarli, questo è l'errore della psichiatria, di adattarli a una società malata. Invece chi, fra virgolette, è un errore di fabbrica, capito? Guarda che è quello sano, non Sì. l'altro, quello bravo. Ma io mi sono sempre sentito un ragazzo difficile, a parte che ho avuto difficoltà di disgrafia, di dislessia, no, eccetera, anche nel parlare, cioè sono più bravo a scrivere che nel parlare, non nell'esposizione, eccetera. E quindi questo poi mi ha messo in difficoltà sia a scuola sia all'università. Però quello che avevo, che poi penso che è una cosa che appartiene anche a te, e accettare o meno i discorsi che mi piacevano o no. Se una cosa non mi piaceva, dicevo: no, io questa cosa qua non la faccio perché non mi piace, no? Poi mi beccavo il voto negativo, perché poi per loro era vista come maleducazione, quando poi io ero una persona che aiutava sempre gli altri, i compagni di classe, se c'era un ragazzo in difficoltà l'aiutavo. Cioè questa cosa di educatore l'ho sempre avuta, no? Ho sempre aiutato chi mi era a fianco. Però per loro magari l'essere fuoriuscito una volta nel dire: guarda, io non la sto pensando come te, praticamente poi entravi in un discorso di maleducazione, venivi anche puntato. Però poi, se torniamo indietro, ne sono felice, sono contento, e il 2020 poi per me ha rappresentato poi l'altra parte, no, della medaglia, in cui questi ragazzi difficili stanno iniziando, poi compresa te, perché secondo me lo sei stata anche tu, stanno creando un nuovo mondo, ma su basi solide, come hai detto tu, su questioni reali, non... perché oggi la controinformazione è diventata, come abbiamo detto già nell'intervista da te, un po' un mainstream, e un po', c'è un po' la dialettica del nulla, cioè dicono cose dette, già ridette, cioè sono diventate anche Perché un po' quelli che noiose. fanno controinformazione non fanno un percorso di decondizionamento su se stessi, questa la fanno business, te lo dico io. Molta Vabbè, controinformazione fa business.
fa business, Questo è il mio, sono legati a tutta una serie di cose. Io in effetti ho creato esatto. anche questo canale perché comunque avendo scritto poi questi libri ho visto che a parte il tuo canale di nuova pedagogia su YouTube che invito tutti a iscrivervi, o Umanistiche Online che è un altro canale che comunque attenta alle dinamiche culturali come il tuo, poi ho visto che comunque non trovavo spazio perché Ma tu loro sai cercano... perché hai aperto il tuo canale? Perché Sì, avevi difficoltà a parlare. E allora hai detto apro un canale YouTube perché così sono costretto a parlare. È una ma è bella vera questa cosa, terapia. è vera questa cosa, eh? È vera. Bravo. Eh, no, è verissima questa cosa. Ma guarda, la prima intervista che ho vissuto con te, insomma, ero molto a disagio. Poi sei partita con dei complimenti grandiosi e mi è scattata una risata. Cioè, dicevo, ma sta parlando proprio del mio libro, lei, no? E non so se te la ricordi, quelli. Io Come ridevo, no? dicevo, ma sta parlando proprio del mio libro. Perché poi è stato un libro che ho scritto, sai, quando uno dice mettiamo su carta tutto quello che ho vissuto, poi vediamo che cosa accade. Fortunatamente già avevo un accordo con Nicola che io lo racconto sempre come una persona eccezionale, perché quando gli ho scritto la prima volta, guarda, ho intenzione di scrivere questo libro sulla scuola, lui è rimasto contentissimo, ha detto, guarda, è un argomento su cui avrei voluto scrivere qualcosa anche io, poi ti seguo su Facebook da tempo e scrivi cose interessanti e mi piaci come scrivi. Non è da tutti questa cosa, cioè dire io già ti conosco, ti seguo e mi piace come scrivi, quindi domani mattina chiamami che ci mettiamo d'accordo sul da farsi, no? E quindi poi è nata questa cosa e comunque sono d'accordo con te, cioè mi sono lanciato proprio No, aspetta, poi perché... aspetta, Vai, è vai. così, è così. Invece ti volevo dire, per quanto riguarda la mia gioventù, io sono stata una bambina difficile, ma sai perché? Io ero la classica secchiona, cioè io studiavo tanto perché avevo capito che sapere più degli adulti mi dava potere, capito? Cioè io gli altri li dominavo con la mia conoscenza, gli adulti. E poi però che cosa ho scoperto dopo le mie 4 lauree? Che non mi servivano a niente perché imparavo cose inutili. Era molto più importante quello che c'era al di fuori della scuola. E lì c'è stata poi la mia rivoluzione. Ho creato la Libera Università di Nuova Pedagogia, proprio perché le cose che noi studiamo alla Libera Università non ci sono al MIUR. Ho condiviso una tua locandina sulla Libera Università e sul mio canale Telegram ha avuto un successo enorme perché la gente oggi ha voglia di questo, ha voglia di riscoprirsi in una dimensione nuova perché molti degli iscritti al canale stanno avendo difficoltà a scuola. Proprio 5 minuti fa mi ha scritto una ragazza che ha dei figli e segue insomma il canale, mi ha scritto proprio di queste difficoltà, sempre relative poi a questi tamponi, eccetera, cioè che sono rinati ultimamente, ogni tanto li rispolverano. Vabbè, comunque dopo ci risentiremo per vedere un po' come valutare la cosa, perché cerchiamo poi anche di accompagnare con degli indirizzi, eccetera. Con te ci sarebbe da parlare ore, quindi Ma sei, non no, perché, non perché con me, è che la nuova eh, pedagogia eh. riguarda tutti gli ambiti della vita. Quindi, sai, quando parli della vita è una roba praticamente infinita, quindi non ci stanno lunghezze giuste. Una cosa volevo dire, il manuale di nuova pedagogia, visto che stavo presentando il mio libro, sta per uscire. Aspetta un secondo, aspetta un attimo, lo posso Sì, mandare in onda? vai. Ok, poi dopo... Sono passati 10 anni dall'uscita del libro Pedagogia, un'arte in divenire, che ha dato vita a tutto un movimento di pensiero che abbiamo chiamato Nuova Pedagogia. Tanta acqua è passata sotto i ponti, tanti eventi si sono susseguiti e tante le persone incontrate con le quali ci siamo confrontati sul tema. Poi la nascita del progetto Scuola Agire, un percorso di decondizionamento rivolto a genitori e educatori che vogliono uscire dal recinto dell'educazione tradizionale e la conseguente fondazione della Libera Università di Nuova Pedagogia, che ha la sua sede in Svizzera, in un trust internazionale. Questo manuale nasce da un progetto di scrittura collettiva di 40 operatori di nuova pedagogia.
Per arrivare alla sua realizzazione abbiamo applicato la triade pitagorica: pensare, agire, realizzare. Sembra banale, vero? Ma quante volte ci fermiamo al primo passo, sognando o immaginando un progetto che però non vedrà mai la luce? Magari iniziamo anche ad agire per la realizzazione, ma ci stufiamo, ci annoiamo o sopraggiungono ostacoli che ci sembrano insormontabili e che ci fanno tornare al punto di partenza. La verità è che la pedagogia e la spiritualità, temi molto cari a noi operatori di nuova pedagogia e tra loro correlati, non devono rimanere concetti astratti. Smettiamo di raccontarci storie aspettando il momento propizio, quello perfetto per iniziare a metterli in pratica e realizzarli. Agiamo ora, il manuale della nuova pedagogia. Sta per uscire questo prezioso strumento per homeschooler, educatori di scuole parentali e insegnanti della scuola pubblica, che cercano strumenti alternativi al mainstream. Tiratura limitata. Per prenotare una copia, scrivere a stafflump@libero.it. Scuola Agile. Eccoci qua. No, ecco, no, volevo soltanto dire che dopo 10 anni di percorsi e tante persone, cioè, soprattutto quelli che hanno le scuole parentali, no, ci hanno chiesto: ma non potete darci degli strumenti? Allora abbiamo deciso di scrivere, la storia in realtà è qui, te la dico proprio in 2 parole. 2 anni fa ci ha contattato un editore dicendo potete aiutarci a scrivere libri per le scuole parentali? E noi abbiamo detto, vabbè, conosciamoci, parliamone, perché certo è una cosa molto utile. E lui ha detto, no, perché io sto già lavorando a un libro. Ah, e com'è questo libro? Con chi lo stai scrivendo? Con maestre della scuola pubblica. Un libro per le scuole parentali? E quindi come è fatto? Ah, per esempio, il libro di grammatica ha gli esercizi che vanno in maniera progressiva. Cioè, quando l'abbiamo sentito? Cioè, praticamente lui non si è reso conto che stava riproducendo la scuola pubblica dentro la scuola parentale. Allora noi gli abbiamo detto, ascolta, però la scuola, cioè le scuole parentali sono strutturate in maniera diversa. E gli abbiamo detto, vuoi partecipare a delle nostre riunioni per capire come funziona? Si è rifiutato. Allora a quel punto abbiamo detto, ok. Cioè lui mi ha detto, sai che ci ha detto? Non me ne importa niente di quello che scrivete, a me interessa vendere il libro. Cioè ce l'ha detto proprio. E allora a quel punto abbiamo detto, vabbè, ma se lo dobbiamo scrivere, scriviamolo come va scritto davvero, un manuale di nuova pedagogia. E così dopo ci abbiamo lavorato 2 anni, Dopo questi 2 anni di lavoro sta per uscire. 400 pagine belle, dense, e ci siamo fermati perché sennò diventava un'enciclopedia. Perché appunto, essendo la vita è molto parlare di tutti gli ambiti non è semplice, però diciamo siamo addirittura d'arrivo. Purtroppo chi pubblica un libro poi incontra sempre questi problemi tecnici nella far uscire poi la prima stampa, l'ho vissuto anch'io con Nicola, soprattutto sul primo libro, ma purtroppo cioè, non è facile insomma stare appresso a tutta una serie di cose, poi magari si rompe anche qualcosa in tipografia o vabbè, come è successo a te, c'è stato un inconveniente tecnico relativo poi a una Ben 2 persona. impaginatori. È Esatto. stato E quindi, drammatico. Vabbè, però, c'è anche da dire che avevamo tutti i pianeti principali retrogradi, quindi noi seguiamo molto l'energia e quindi ci siamo detti, vabbè, non è successo niente di straordinario quando vivi sul pianeta, poi ci sono pure influenze cosmiche che aiutano o rallentano. ti posso fare una domanda monella? Sì? Come mai ti ci si vede poco sui canali della controinformazione? Devi chiederla a loro. Ah, ok. Perché io Era sono molto una monella? persona, tu lo sai, estremamente disponibile, Mm, però sono anche scomoda. mm. Sono scomoda perché pane a pane, vino al vino, se sei scemo ti dico che sei scemo. Mm. Quindi c'è poco, cioè non sono una che la, capito? Cioè, avere a che fare con me, chi ha a che fare con me se ne accorge. Devi anche
E ci sono, ti ripeto, la cosiddetta controinformazione, c'è anche tanta gente, non voglio fare nomi, ma per esempio c'è un grandissimo canale che adesso è diventata quasi una TV, ecco, e io ho smesso di seguirli dal momento in cui non vedevo la differenza fra loro e il telegiornale. Tu lo sai che io sono un ex regista del telegiornale. Sì, Per alla fine. cui, quando ti accorgi che la controinformazione, tra virgolette, vorrebbe semplicemente prendere il posto dell'informazione, allora io non sono la persona giusta. Ma infatti ultimamente stanno facendo come i giornalisti o i giornalai dell'ANSA, cioè che copiano le veline dell'ANSA, loro magari si allargano a qualche velina russa, a qualche altra cosa che viene da un paese dell'est, eccetera, e quindi poi portano la news, che però è sempre a volte una news di mainstream. Allora, sicuramente alcuni di loro sono in buona fede, Mm. ma ci sono tanti che non lo sono. Infatti anche vedi quello che dico, perché bisogna decondizionarsi? Perché tutti possono fare controinformazione. Io dico che faccio controinformazione, però bisogna essere in grado di discernere chi la fa davvero e chi no. Vabbè, poi c'è anche il discorso dell'uomo vivo e della donna viva, che sono discorsi che non vogliono sentir narrare, insomma, no? Perché la questione autodeterminazione ne abbiamo già parlato, insomma, loro nel sistema ci stanno bene, quindi nella aiuola sociale ci stanno bene, loro vogliono crescere in quella dimensione là, poi fanno finta di criticarlo perché nel criticare poi ottengono audience. Sta lì il gioco. Sì, sì. Ma infatti poi quando è finito il momento di criticare, perché c'è stato un momento in cui c'era bisogno di informare la gente su dove si stava, portare anche aspetti negativi di ciò che stavamo vivendo, ci voleva un salto di qualità in cui mostrare insomma prospettive nuove, ottimismo, il bicchiere mezzo pieno. Ma E come invece fai a dare queste prospettive se tu non fai un lavoro su te stesso? E siamo sempre lì. Cioè, se tu hai una visione del mondo grande quanto queste due dita messe in questa posizione, cioè questo è il mondo, ok? Come fai a dare prospettive? Tu non ce l'hai manco per te stesso. sì, sì, sì. Non ce la fanno, non è nelle loro corde, non studiano, Senti, il discorso è interessantissimo, però io ho una fortuna che tu hai scritto 5 libri più il manuale, quindi sei, 5 più il manuale, l'ho detto, no? sì, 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 sì. Quindi avrò la possibilità, non ti voglio rubare altro tempo, eccetera, avrò la possibilità, se a te fa piacere, di averti qui. Sicuramente. No, tu lo sai, Per- cioè io questo lo dico. Io sono andata a tutte le persone che mi contattano, io vado perché io semino la nuova pedagogia, quindi io vado sempre. Il fatto che non mi vedi è perché non mi invitano. Quindi chiamami ogni volta che vuoi. Va benissimo. Vabbè, poi ci vediamo per quella cosa ogni tanto, insomma, quella diretta su Telegram, ma giusto per Sì, accompagnare anche i genitori su molto percorsi di volentieri. difficoltà, su Molto analisi. volentieri. Eh, Sì, se poi abbiamo delle domande in diretta, quella è la cosa che mi fa più piacere, insomma, poter dare delle indicazioni precise quando servono, ecco. Anche perché noi questi orizzonti oltre l'aiuola li dobbiamo allargare, pian piano ci mettiamo tutti assieme. Abbiamo in effetti anche una sorta di collaborazione tra più canali che può essere una cosa utile ripartendo sulla cultura, no? Perché anche Umanistica Online sta facendo un grande lavoro su questo. Bene. Vabbè, vorrei che ci lasciassi con un bel saluto. Cosa Come saluto viene io da dire? i miei Eh, follower. eh. Allora, grazie per averci seguito anche per questa chiacchierata e ci rivedremo alla prossima chiacchierata. Arrivederci! No, perché ecco, questa è una cosa del teatro evolutivo. Se Eh, tu non ti diverti a fare le cose che fai, trasmetti sofferenza. Ma guardate che a me piace fare quello che faccio, io trasmetto gioia, perché è la gioia il barometro, la bussola per capire se noi stiamo facendo quelle cose, diciamo, in sintonia col nostro maestro interiore, che è l'anima, oppure no. E quindi
tutto deve essere improntato nella gioia, se no non funziona. Ma io quando chiacchiero con te, cioè l'80% del tempo sorrido, non so se ti fai caso, no? Anche la prima chiacchierata fatta con te, cioè io ridevo continuamente, ma perché mi trasmetti questo? Cioè, poi non ci conoscevamo bene, dico, ma non è che trasmetto qualcosa di non positivo, Ma guarda, però, quelli che abitano altri eh, pianeti si eh, riconoscono subito eh, eh. fra di loro. Quelli che scendono da altri pianeti si riconoscono subito. Quindi non ero stupita del fatto che ridevi. Ho capito. Ma infatti ho notato che non hai fatto una piega, insomma. Senti, è stato Okay, veramente bello e un onore averti grazie. qui perché sei una persona di altissimo livello sia culturale che interiore e quindi per me, per un piccolo canale come questo, è stato un onore Bontà tua, averti. Giuseppe, bontà Eh, tua. eh. Ci seguiamo in studio dopo e Va mando bene. la sigla finale. Ciao, ciao, Grazie. ciao, ciao. Ciao. Ciao a tutti. Ciao. Verso una nuova pedagogia. 30 interviste ai protagonisti. Il cambiamento epocale che stiamo vivendo in tutti i settori della nostra vita impone una rivisitazione del concetto di pedagogia. Mentre aspettiamo un cambiamento dall'alto, cioè dalle istituzioni, ci accorgiamo che esso è già in atto da tempo, grazie al pionierismo di tante persone di buona volontà, che hanno a cuore il destino dei propri figli e dell'umanità in genere. Montessori, Steiner, Libertaria, homeschooling, esperimenti vari in Italia e all'estero. Sono tanti coloro che stanno già attuando la nuova pedagogia. Il prossimo passo sarà creare una rete per incontrarsi fisicamente alle tavole rotonde che organizzeremo ovunque per darci l'un l'altro sostegno in questo straordinario momento di transizione, per unire le forze e attuare una riforma scolastica basata su un vero lavoro di intelligenza collettiva.